Ok, ok, 4 accordi, 9 canzoni da spiaggia all'Ukulele. Per chi non conoscesse questo fantastico strumento, è una chitarrina un po' più piccola. Come vedete è molto più piccola della chitarra che è tipo così, quindi è molto più facile portarsela in spiaggia. È adattissimo per il fanò in spiaggia dove volete. Basta che ve la portate in uno zainetto dietro la schiena e ve la sfoderate come una spada, quando ne avete bisogno. Una birretta e via in spiaggia. L'ultimo video che ho fatto è stato un 4 accordi per chitarra e adesso dopo tantissimo tempo devo riportare l'Ukulele. Faremo 9 canzoni con 4 accordi. 4 accordi sono 4 accordi molto facili per l'Ukulele, le posizioni sono diverse rispetto alla chitarra, ma ce la si può fare dai. 4 accordi sono Sol maggiore, Do maggiore, Mi minore e Re maggiore. Ok? Quindi... Molto facili. Come si formano? Abbiamo il Sol maggiore che è rispettivo del Re maggiore sulla chitarra, quindi secondo dito sul secondo tasso della prima corda, terzo dito sul terzo tasso della seconda corda e primo dito sul secondo tasso della terza corda. Ok? Come vedete abbiamo solo 4 corde per l'Ukulele e quindi è molto più facile. Poi abbiamo il Do maggiore, semplicemente terzo dito sul terzo tasso della prima corda, quindi come vedete facilissimo. Poi abbiamo il Mi minore, come vedete è facile anche questo, basta mettere il primo dito sul secondo tasso della prima corda, ok? Secondo dito sul terzo tasso della seconda corda e terzo dito sul quarto tasso della terza corda. Ok? Questa piramidina, che sarebbe il Fa maggiore settimo o più sulla chitarra, come vedete. Finiamo sul Re maggiore che, ecco, sarebbe il La maggiore sulla chitarra, quindi... Semplicemente il secondo dito sul seconda corda, terza corda e quarta corda del secondo tasso, ok? Su tutti gli accordi suoniamo tutte le corde. Iniziamo con queste nuove canzoni, alcune vecchie, alcune nuove, sicuramente qualcuno canterà queste canzoni. E ci voleva ultimo dopo tutto questo successo. Adesso abbiamo un classico, non tramonterà mai. Max Pezzali. Poi all'improvviso sei arrivata tu, io non so chi l'ha deciso, ma hai preso sempre più. Ed una quotidiana guerra con la razionalità, ma va bene pur che serva per farmi uscire. Ma come mai, ma chi sarai per fare questo a me? Non fingere ad aspettarti, ad aspettare te. Ora un'altra moderna, classicissima, coez. Volevo dirti tante cose, ma non so da dove iniziare e ti vorrei viziare. C'è troppa luce dentro la stanza e questo caldo che avanza, io non dormirò. Classicissimo internazionale, la cantano tutti i tedeschi. So I won't hesitate, no more, no more, he can't always. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short, these are our fate, I'm your own world. Se non cantano questa, non canta nessuno. Na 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 Ma il cielo è sempre più blu Na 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 Ma il cielo è sempre più blu Classicissima Wake Me Up Feeling my way to the dark night Getting fun, I pity her I can't tell where the journey will end But I know when to start So when we hear when it's all over When I hear when I'm not over All this time I was finding my safe tonight You know I was lost Si passa alle spagnole sudamericane Quindi cantano tutti quelli che sono dalla parte del mondo dell'altra parte Vamos alla playa Fa per luster alma Che che la pantalla Fa per la metalla Todo è carino Viendo la cintura Perché questa corta mi gusta Vento, contento Cara Il vento E mira Sofia Si tu mirarà Si così Tu mirarà Si così La Sofia Como te mira Dime Como te mira Dime Se che no Se che no Se che no Se che no Io, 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 io E mira Sofia Si finisce in bellezza In tranquillità Con una canzone d'amore Baby I Dancing In the dark In two Between my arms Forever Want to cry Listening To A Fairy Song If you see We'll look a mess I wish We're under In my breath But you heard it Darling You look Perfect Tonight Viva il falò